È una persona che ha avuto la fortuna di capire già a 6-7 anni cosa volesse fare e credo che sia veramente una fortuna quando si sa già che strada si vuole percorrere, no? Perché ci si impegna subito e si prova ad arrivare giustamente da qualche parte, anche se non è detto che ci si riesca sempre, perché poi la vita a volte ti mette anche degli ostacoli, quindi però bisogna provarci quando si ha una passione così grande, bisogna formarci, come dico io sempre, fino all'ultimo respiro. Ma ho trovato una grande famiglia appunto con Enza, con Giovanni e con tutti voi che ci lavorate, ed è veramente sempre un grande piacere essere qui, perché è un appuntamento fisso e spero che insomma di esserci anche il prossimo anno se mi invitate.